Dopo l'impegno infrasettimanale di Coppa Sicilia, vinto a tavolino, il Torre Grotta torna in campo per l'8ª giornata del girone D di prima categoria. Sul sintetico del Pietro Cangemi la capolista vuole dare continuità dopo il 5-0 rifilato a domicilio al Città di Calatabbiano. Avversario di giornata il Casalvecchio Siculo, reduce dal 3-1 sul Città di Lingua Glossa, che insegue con 6 punti di ritardo e una gara in meno. Lettura delle formazioni: Torre Grotta con Fodia, Rizzi, Matai, Pergolizzi, Ferlazzo, Giordano, Durante, Aloe, Arena, Trimboli, Rotella. Risponde il Casalvecchio con Lundi, Barone, Cicala, Ferraro, Baccaro, Carta, D'Amico, Declò, Torsevia, Saglimbeni e D'Amico. Possiamo partire con le immagini a cura di Francesco Morabito con il film del primo tempo, gara che si apre dopo 11 minuti con la prima chance offensiva che è già decisiva. C'è una rimessa laterale a sinistra per il Casalvecchio, il pallone in zona Torsevia riesce a crossare con un destro complicato, colpo di testa di Lorenzo D'Amico, battuto Foti, 0-1 degli ospiti. Il Casalvecchio passa in vantaggio al Pietro Cangemi, ma il Torre Grotta ci sta 2 minuti a rifarsi sotto con Giordano che mette il pallone in zona arena dal fondo, arriva all'interno Aloe sul secondo palo per pareggiare, per fare 1-1. Botte risposta quindi da Torre Grotta e Casalvecchio quando al 17esimo arriva un cross di Rotella. C'è Trimboli che però non riesce ad arrivare alla deviazione. Al 23esimo ancora il Torre Grotta col pallone di Giordano per Aloe, dentro da Rotella arriverebbe anche il gol del possibile primo vantaggio della Torre Grotta, ma è tutto annullato per presunta posizione di fuorigioco. Al 26esimo Arena cerca a sinistra Aloe, tanto spazio per lui, 1 contro 1, Sterza ce l'ha sul destro, lo prova, non becca lo specchio. Al 36esimo spingono i padroni di casa vogliosi di trovare il vantaggio. Rotella per Arena, sventagliata parabolica alla cieca su Aloe, lo stop di Aloe che ingaggia l'1 contro 1, salta di netto l'avversario, ancora Aloe, l'ingresso in area, mira sul primo palo, fa un gran gol Aloe, doppietta per lui, 2-1 Torre Grotta. 42esimo ancora i torresi, Giordano, ennesima apertura geniale per Aloe che si ritrova praterie davanti a sé, ancora 1 contro 1 con l'avversario, lo lascia lì, il cross sembra quello giusto, non arriva nessuno sul primo tentativo sulla respinta. Una conclusione da parte di Arena che calcia fuori. Finisce così il primo tempo al Pietro Cangemi di Torre Grotta 2 Casalvecchio 1. Possiamo passare al film della ripresa che si apre con il Torre Grotta ancora pericoloso. C'è un calcio di punizione che dalla 3/4 viene messo per Aloe, cade in area, ci sono le proteste del Torre Grotta che vorrebbe un calcio di rigore. Per il direttore di gara però non c'è nulla e si può proseguire. Minuto 56 il Torre Grotta alla ricerca del tris, calcio d'angolo che va a pescare sul secondo palo a Rizzi, colpo di testa messo all'indietro, Arena va a calciare, la mette fuori. 60esimo entra Sgro, esce lo stesso a Rizzi. Minuto 62 il Casalvecchio torna a bussare nell'area di rigore avversaria, punizione di Riccardo D'Amico per Lorenzo D'Amico, calcia troppo piano, Foti blocca. Minuto 65 e ancora il Casalvecchio che rende difficile la vita agli avversari con Declò che cerca Lorenzo D'Amico, facile però la parata del portiere. 70esimo esce Trimboli dentro Consolo Coniglio, 73esimo dentro Torre per Rotella, 75esimo spara così Arena al volo, la mette fuori. 77esimo arriva un cartellino rosso per il Torre Grotta, il direttore di gara vede un fallo di reazione o presunto tale da parte di Sgro e dunque Torre Grotta che rimane in 10 uomini dopo 3 di gioco. Però si va a riequilibrare la distanza numerica tra le due squadre perché secondo giallo per Mifa che lascia in 10 anche gli ionici. Minuto 83 Puglisi allarga per Baccaro, conclusione potente, incredibilmente finisce fuori, brivido per la porta del Torre Grotta, rosso dalla panchina ancora per i torresi. All'86esimo Giordano viene ammonito per la seconda volta e si becca anche lui il cartellino rosso. Torre Grotta che chiude in 9, Casalvecchio in 10. 89esimo rimessa laterale per Lorenzo D'Amico, va a calciare Foti super, salva tutto Ferlazzo che allontana il pericolo, entra Merlino, fuori il match winner Aloe, non c'è più tempo al Pietro Cangemi, il Torre Grotta batte il Casalvecchio, lo fa per 2-1 grazie alla doppietta di Aloe. Amici di Wii Sport un cordiale saluto e come sempre alla prossima.